Oggi video un po' insolito, ricicliamo un pezzo di jeans, questo qua era la gamba di un pantalone rovinato che ce l'avevo da parte da un po' e mi sono detta perché no, ci provo. Adesso Piero va alla scuola e c'è bisogno di una tovaglietta da mettere insomma nello zainetto per la merenda. Quindi ho pensato di fare una tovaglietta in stile montessoriano perché le ho viste su internet, mi sono piaciute ma costavano parecchio, e utilizzando appunto, riciclando questo vecchio jeans, e non utilizzerò la macchina da cucire, veramente molto semplice. Ecco qua le misure, insomma dovete regolarvi un po' voi per quanto volete grande insomma la tovaglietta. Io non sono una sarta e non sono neanche una persona molto precisa, sono creativa ma non precisa, e quindi ognuno fa quel che può. Allora taglio qua così, ecco qua. Qui ho una tovaglietta di carta che utilizzerò per prendere la misura. Non faccio altro che ricavare un rettangolo, insomma. Passo sopra il ferro da stiro in modo da eliminare queste pieghette, vedete? Questo è un pezzettino di stoffa che avevo qui avanzato, infatti non mi bastava, l'ho incollato, due pezzetti, vedete? E potete utilizzare anche un canovaccio, così sarà ancora più facile perché il canovaccio ha già i bordi fatti e in questo modo il lavoro sarà ancora minore. Prendiamo la stoffa, la sistemiamo così, il rettangolo di jeans che abbiamo tagliato prima, prendiamo questo nastro, non so come si chiama questo materiale, è un nastro adesivo che quando passiamo sopra il ferro da stiro si incolla il tessuto, è comodissimo secondo me. Metto il nastro sotto così, scusate la qualità del video ma è proprio molto casalingo, e in questo modo incollo i due tessuti. Passo sopra con il ferro da stiro così il tessuto si incolla. Ora, sempre con il ferro da stiro, vado a creare i bordini. Faccio una piega così e passo il ferro sopra senza mettere niente. Allora, scusate il cambio luce ma si è fulminata la lampadina. Allora, a questo punto abbiamo passato tutti i bordini con il ferro da stiro, così. Una volta che abbiamo finito di passare tutti i bordini con il ferro, mettiamo l'adesivo e ripieghiamo verso l'interno, così. Insomma, se siete precisi, prendete le misure e fate i bordi precisi, alti uguali. Io ho fatto un po' ad occhio, io vado a occhio e come viene viene, l'importante è fare questa tovaglietta, insomma.
di sicuro con questa tovaglietta imprecisa ma funzionale farò venire i nervi alle persone precise. Sì, è storta, lo so, però nulla vi vieta, insomma, di prendere le misure e fare proprio il bordo precisissimo. Sarte, perdonatemi, perdonatemi. Se mia nonna paterna vedessi quello che ho fatto, si sentirebbe male. E lei adorava cucire e cuciva tanti vestitini ai nipoti, a se stessa. Insomma, era la sarta della famiglia. Passiamo bene bene il ferro, così che siamo sicuri che non si stacca. Volendo, se invece non volete fare questo lavoro col ferro, potete cucire a macchina oppure a mano, anche per chi ha pazienza e voglia di farlo. Utilizzare un canovaccio un pochino più grande del jeans. In questo modo i bordi sono già fatti, quando ripiegherete vi trovate tutto quanto pronto e basterà proprio aggiustare un pochino la misura, ma avrà già il bordo fatto, no? Perché il canovaccio è già pronto. Questa è un'altra tovaglietta che ho fatto con la stessa tecnica, però qui il tessuto bastava, quindi non c'è erramento. Eccola qua. E potete mettere anche una taschina, se volete ovviamente. Potete creare anche una taschina per inserire le posate. Taschina. Prendiamo una forchettina o una forchetta normale e la posizioniamo sulla tovaglietta con una penna, una matita, quello che volete, disegnate la sagoma. Disegni fatti, non ci resta che dipingere con del colore acrilico. Ed ecco il risultato, ragazzi. Tovagliette pronte, possono essere utilizzate da entrambi i lati. Ecco, da questo verso oppure da questo. Taschina. Questa invece è quella Montessori. La tovaglietta in questo modo serve per insegnare al bimbo come apparecchiare, quindi dove c'è il disegno della forchetta va la forchetta, il cucchiaio, il coltello non ce l'abbiamo, poi qui l'acqua, il bicchiere dell'acqua o la borraccia e il piatto al centro. Ed ecco, sono molto semplici, rustiche, però il loro lavoro lo fanno. Sì, bravo!
Questa è la pausa per la merenda di Piero e approfitto per farvi vedere anche un giochino molto semplice che ho creato per lui adesso. Una scatola di quelle di frutta e verdura, insomma, una cassetta. All'interno ho messo la terra, un po' di pastina, qualche chicco di mais e queste macchinine qua che lui si diverte a riempire con la terra e poi la scarica così. E, insomma. In questo modo non si sporca casa, anzi si sporca veramente pochissimo, guardate, solo così di terra, l'ha buttata fuori e lui ci gioca, si diverte. La potete spostare, comodo, un giochino divertente per i bimbi.